Volare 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 Disegnare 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 Libro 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 Serratura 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 Selvaggio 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 Nanna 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 Preoccupazione Stivali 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 Calzini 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 Muscolo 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 Volare Volare Disegnare Disegnare Libro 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 Serratura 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 Selvaggio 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 Nonno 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 Preoccupazione Preoccupazione Stivali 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 Calzini Calzini Muscolo Muscolo Allunno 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 Male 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 Lieto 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 Abbaiare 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 Padre padre figlio figlio rendere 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 molto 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 arretrato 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 aula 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 allunno allunno male male lieto lieto abbaiare abbaiare padre padre figlio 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 arrendere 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 aula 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 dare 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 piada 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 finire coniglio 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 indossare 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 acqua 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 alto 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 serpente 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 dare dare piede piede finire finire coniglio conservare conservare indossare indossare contare acqua acqua alto serpente serpente trigione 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 pompiere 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 basso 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 uovo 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 magro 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 godere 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 catturare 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 Trigione Pompiere Basso Uovo Farfalla Orso Magro Magro Godere Godere Catturare Catturare Chiaro Chiaro Punto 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 Tutti e due Tutti e due Tutti e due Tutti e due Malato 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 Giocare Crescere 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 Nipote Nipote Fabbrica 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 Aspro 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 Restare Restare Acquistare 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 tutti e due malato giocare giocare crescere nipote fabbrica fabbrica aspro aspro restare restare acquistare acquistare lungo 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 puliziotto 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 Caramella. Bomba. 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 Madre. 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 Vivere. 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 Lavaggio. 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 Uso. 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 Sognare. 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 Lungo. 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 Caramella. Bomba. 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 Madre. Madre. Vivere. Vivere Lavaggio Lavaggio Uso Uso Sognare Sognare Marrone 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 Bucca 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 Maiale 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 Eroi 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 Grido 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 Caccia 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 Assente Assente Speranza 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 zio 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 orologio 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 marrone marrone bocca bocca maiale maiale eroe eroe grido grido caccia caccia assente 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 speranza speranza zio zio orologio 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 esame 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 dolce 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 grazie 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 stai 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 in piedi stai in piedi stai in piedi pagare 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 Notare. Presto. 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 Gamba. Gamba. Esame. Esame. Dolce. Dolce. Corto. Corto. Grazie. Grazie. Dipingere. Dipingere. Stare in piedi. Stare in piedi. Pagare. Pagare. Notare. Notare. Presto. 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 Fiore. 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 Forte. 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 Camicia. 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 Attraverso. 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 Visita. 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 Ciotola. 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 Ottenere. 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 Cane. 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 Cane Gioia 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 Fiore Fiore Forte Forte Camicia Camicia Attraverso Moneta Moneta Visita Visita Ciotola Ciotola Ottenere Ottenere Cane Cane Gioia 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 Forbici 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 Ventoso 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 Aiccifo Aiccifo Orecchio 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 Forresta Foresta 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 Seguire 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 Palestra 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 Umano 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 Chiedere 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 Amaro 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 Collo Collo Forbici Forbici Ventoso Ventoso Orecchio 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 Foresta Foresta Seguire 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 Palestra Palestra Umano umano chiedere chiedere amaro amaro collo collo sedersi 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 passo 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 perdere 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 leggere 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 Uccidere Veloce Veloce Viaggio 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 Studia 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 Dente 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 Spazzola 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 Sedersi Sedersi Passo Passo Perdere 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 Leggere Leggere Uccidere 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 Veloce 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 Viaggio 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 Studia Studia Dente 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 Spazzola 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 Riso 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 Dente Dentista Taglio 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 mangiare insegnare ufficiale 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 topo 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 spessore riso dentista dentista taglio taglio camminare camminare su su mangiare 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 insegnare ufficiale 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 topo topo dispessore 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 arrabbiato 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 mossa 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 matita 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 fresco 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 bacino matita bacino bacino bagnato bacino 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 occhio gesso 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 grande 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 zanziara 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 mettere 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 arrabbiato arrabbiato mossa mossa matita matita fresco fresco bagnato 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 occhio occhio uffalo yellow gesso gesso arrabbio gesso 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 Mettere Orgoglio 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 Cantare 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 Elefante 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 Costoso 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 Sposare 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 Nero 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 Dito del piede Dito del piede Dito del piede Dito del piede Immagine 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 Formica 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 Sorriso Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Orgoglio Orgoglio Cantare Cantare Elefante Elefante Costoso Costoso Sposare Nero Nero Dito del piede Dito del piede Immagine Formica Formica Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Marmellata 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 Piangere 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 Soffio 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 Insegnante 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 Segreto Programma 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 Dito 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 Pensare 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 Marmellata Marmellata Piangere Piangere Mucca Mucca Soffio Soffio Taquino Taquino Insegnante Insegnante Segreto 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 Programma Programma Dito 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 Pensare Pensare Inviare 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 Paura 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Spalla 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 Mostrare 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 Guardia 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 Colore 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 Facile Facile Di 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 Contro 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 Inviare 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 Paura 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico tempi Spalla Spalla Sc hacerlo Spalla Spalla Seguile Spalla Unere Si. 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 Colore Facile Facile Di Di Contro Contro Tirare Porta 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 Coppia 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 Mano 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 Guarda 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 Capo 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 Camping Capo Campo Capo Capo Contro blu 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 tirare tirare porta coppia coppia mano mano guarda guarda capo capo forchetta forchetta dietro a dietro a risposta risposta blu blu pranzo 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 dado dado calcio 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 giovane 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 danza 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 gatto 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 maiale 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 dire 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 fortuna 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 pranzo pranzo dado dado calcio calcio giovane giovane danza danza gatto gatto aiuto aiuto maiale maiale dire dire fortuna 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 dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata asciutto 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 pollice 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 Amico. Nuvoloso. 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 Ancora. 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 Abiti. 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 Dopo. Dopo. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Vendere. Vendere. Asciutto. Asciutto. Prendere. Prendere. Pollice. Pollice. Amico. Amico. Nuvoloso. Nuvoloso. Ancora. Ancora. Abiti. Abiti. Pulito. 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 Capire. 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 Nonna. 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 Presente. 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 Mela. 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 Passaggio. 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 Adesso. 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 Cucina. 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 Osso. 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 Parimento. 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 Pulito. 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 Capire. Capire. Nonna. Nonna. Presente. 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 Mela. Mela. Passaggio. Passaggio. Adesso. Adesso. Cucina. Cucina. Osso. Osso. Pagminto. Pagminto. Scarpe. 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 Corpo. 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 Serran. Scarpe. Chil. Scarpe. Scarpe. Tacko. Scarpe. Pasto Buco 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 Valle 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 Giardino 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 Raccontare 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 Tenere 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 Bollire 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 Scarpi Scarpi corpo scrivania pasto buco buco valle valle giardino giardino raccontare raccontare tenere tenere bollire bollire braccio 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 cucinare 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 avere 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 bruttates cucinare oo cucinare cu cucinare cu ce c pane ponte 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 rana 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 conoscere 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 riempire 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 braccio braccio cucinare cucinare avere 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 squillare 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 pane pane ponte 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 rana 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 riempire riempire aquila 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 din ponte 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 Borsa Borsa Righello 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 Ridere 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 Piatto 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 Sangue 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 Ascolta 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 Piatto Insieme pazzo invitare bisogno bisogno borsa righello ridere piatto piatto sangue sangue ascolta ascolta insieme insieme pazzo pazzo invitare freddo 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 enorme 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 affamato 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 gli sport gli sport gli sport gli sport gli sport astuccio femmina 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 parte inferiore parte inferiore parte inferiore parte inferiore viso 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 giù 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 votazione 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 freddo freddo enorme enorme affamato affamato gli sport gli sport astuccio astuccio femmina femmina parte inferiore parte inferiore viso viso giù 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 votazione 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 giallo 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 raccogliere raccogliere incontri raccogliere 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 rολone agio turno Turno. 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 Il petto. Il petto. Il petto. Il petto. Spingere. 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 Penne. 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 Vittoria. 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 Cena. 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 Dormire. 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 Patata. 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 giallo giallo raccogliere raccogliere turno turno il petto spingere spingere pelle pelle vittoria cena dormire dormire patata patata parlare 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 cibo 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 appena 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 imparare imparare guidare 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 riposo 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 i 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 piace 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 vi i i i i i i i i parlare cibo cibo appena appena imparare imparare guidare riposo verde odiare odiare sia sia piace piace lento lento lezione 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 scusa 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 o rompere o rompere o rompere friggere friggere leone leone autunno autunno infornare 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 leone leone stomaco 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 lento viola viola lento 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 lezione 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 leone leone scusa leone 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 autunno leone Gomito Vedere Vivo Tesoro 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 Trova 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 Lavoro Brutto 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 Indietro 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 Prendere in prestito Prendere in prestito Gomito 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 Vedere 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 Vivo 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 Tesoro Tesoro Trova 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 Brutto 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 Indietro Indietro Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Debole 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 Famiglia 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 Giacca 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 Spiacente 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 Caldo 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 Colpire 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 Scrivi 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 Prima colazione Prima colazione Prima colazione Prima colazione Infermiera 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 Debole Debole Pesce Pesce Famiglia Famiglia Giacca Giacca Spiacente Spiacente Caldo Caldo Colpire Colpire Scrivi Scrivi Prima colazione Prima colazione Infermiera Infermiera Partire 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 Contanti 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 Costa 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 Latte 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 Fumo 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 Bicicletta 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 Amore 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 Chiamata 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 Memoria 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 Partire Partire Contanti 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 Costa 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 Milan Last personnel Bicicletta Bene Molore Bicicletta Amore. Amore. Chiamata. Chiamata. Arrivo. Arrivo. Memoria. Memoria. Palcoscenico. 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 Torre. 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 Coltello. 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 Corre. Correse. Correse. Correre Bere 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 Aspettare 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 Saltare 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 Lode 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 Presto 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 Palcoscenico Palcoscenico Torre Torre Coltello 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 Hanedra Hanedra Correre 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 saltare lode lode presto zucchero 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 piccolo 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 difficile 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 triste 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 ginocchio ginocchio volere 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 assetato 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 pollo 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 genitori medico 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 pollo zucchero zuccheri pollo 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 Ginocchio Ginocchio Volere Volere Assetato Assetato Pollo Pollo Genitori Genitori Medico Medico Solo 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 Bella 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 Bene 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 Povero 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato taxpayer Trivato vazge B Grande Teve Restace 뭐 Bus They Grigio. Naso. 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 Sandwich. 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 Figlia. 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 Solo. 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 Bella. Bella. Bene. Bene. Povero. Povero. A buon mercato. A buon mercato. Trasportare. Trasportare. Grigio. Grigio. Naso. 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 Sandwich. Sandwich. Figlia. Figlie. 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 In giro. In giro. In giro. In giro. Punto. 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 Sporco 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 Verdura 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 Manzo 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 Gonna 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 Provare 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 Fermare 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 Modificare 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 Cavallo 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 in giro in giro punto punto sporco sporco verdura manzo manzo gonna gonna provare provare fermare fermare modificare modificare cavallo cavallo prima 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 il giro il giro il giro il giro menzogna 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 vecchio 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 morire capra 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 venire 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 animale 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 messaggio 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 destra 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 il giro il giro menzogna menzogna vecchio vecchio morire morire capra capra venire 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 traset destra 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 Grazie a tutti.